Vi presento il Simple Fader. Il Simple Fader è un controller MIDI molto piccolo e leggero. L'ho fatto apposta in questo modo, in modo che fosse il più portatile e comodo possibile, per non avere troppi ingombri sul tavolo fondamentalmente. Nonostante abbia soltanto due elementi, che sono il pulsantino e il fader, è comunque molto flessibile e adesso vi dimostro in che modo. La prima cosa che posso fare è controllare il volume delle tracce e premendo il pulsantino io cambio la traccia che controllo fino a un massimo di 8 tracce. Se adesso premo il pulsante per 2 secondi, il LED inizia a lampeggiare, segno che sono entrato in modalità scelta della configurazione. La prima, che stavo usando prima, è quella rossa, poi abbiamo quella blu e in ultimo quella gialla. Proviamo ad attivare quella gialla. Con quella gialla posso controllare sempre il volume delle tracce, però di quella che ho selezionato. Inoltre il pulsantino, dal momento che adesso è libero, l'ho assegnato al poter controllare il solo delle tracce. Per quanto riguarda la modalità blu, ho collegato il potenziometro al Control Change 11. Il Control Change 11 l'ho poi configurato per controllare il cutoff di questo filtro e il pulsante l'ho assegnato al delay. Questi sono alcuni modi in cui posso utilizzare il Simple Fader, cambiando la configurazione a seconda delle operazioni che voglio effettuare. Tuttavia non sono limitato a utilizzare i programmi del computer, perché posso utilizzarlo anche per controllare qualunque dispositivo con connessione MIDI via USB, come ad esempio una pedaliera o un sintetizzatore esterno. Per configurare il dispositivo entro nella pagina web dedicata, clicco su Connetti e qui posso vedere il nome del dispositivo, la versione del firmware, vedo se è aggiornato, nel caso non lo fosse qui mi uscirebbe il link con le istruzioni per aggiornarlo. Quindi abbiamo il pulsante per invertire il comportamento del LED e l'interruttore per invertire i valori. Normalmente abbiamo il 127 sopra e lo 0 sotto. Premendo l'interruttore inverto i valori, comodo nel caso dovessi utilizzare il dispositivo al contrario. Proseguendo abbiamo la possibilità di cambiare il comportamento del pulsante, quindi come nell'esempio iniziale possiamo cambiare il numero dei fader fino a un numero di 8 e a ognuno possiamo assegnargli un colore. Facciamo l'esempio di assegnare soltanto 2 fader col primo verde, non si vede bene ma è verde, e il secondo va bene rosso. Adesso spostando il fader abbiamo i due valori corrispondenti e ripremenderlo per la terza volta torniamo al canale 1. Nel caso volessi aggiungere un terzo, posso farlo benissimo. Attenzione bene comunque che quando io disconnetto il dispositivo, questo deve essere disconnesso e riconnesso, perché deve rientrare in modalità programmazione. Poi, proseguendo, abbiamo la possibilità di assegnare un comando della tastiera. Possiamo anche mettere la freccia in giù per far vedere che premendo il pulsante scorro in fondo alla pagina e al fader posso assegnargli qualunque valore.
così come posso cambiare il colore del LED. In ultimo abbiamo il control change o program change del pulsante. Di default abbiamo 1, 2, quindi premendo il pulsante io adesso avrò valori costanti di 127. Tuttavia, nel caso volessi alternarli, dovrei premere questo interruttore e adesso i valori saranno sempre alternati. Posso inoltre premere qui per ciclare lo stato del LED. Con lo 0 avrò il LED spento e col 127 avrò il LED acceso. Nel caso volessi invertirlo, posso sempre farlo premendo il pulsante in questo modo. Quindi 127 corrisponde al LED spento e 0 corrisponde al LED acceso. Per salvare infine una configurazione in uno slot di memoria, devo prima selezionare lo slot tenendo premuto il pulsante. In questo caso passiamo al giallo. Quindi adesso sono in fase configurazione del giallo. Vado in Control Change o Program Change, metto il mio bel colore azzurro, al pulsante lascio pure 1, 2, al Control Change del fader ci metto l'11 come nell'esempio pratico iniziale, salvo e adesso spostandomi indietro ho la configurazione vecchia e tornando al giallo ho quella nuova.